Salve da Heavy Metal Heaven. Oggi abbiamo il piacere di ospitare una band svedese più che di culto e il suo nuovo album che vira sul death and roll in maniera valida, divertente, ignorante. Chi conosce il death metal classico svedese, oltre alle band più famose, avrà bene in mente chi sono i Sentinex. Nati nel 1990, all'inizio suonavano un death metal molto cupo, nel solco delle band più dirette e marce del periodo. Col passare degli anni, però, influenzato dalle nuove tendenze, come altri, il gruppo ha cominciato a raffinare il proprio genere, rendendolo melodico, ma senza conformarsi del tutto a Gothenburg. Nel suo stile rimanevano ancora influssi dagli esordi e a tratti c'erano anche venature black. Un'evoluzione terminata tuttavia quando i Sentinex si sono sciolti nel 2006. Con la reunion di 8 anni dopo, il loro death metal è tornato alla tradizione. Comunque sia, già nella prima fase della loro carriera, gli svedesi erano riusciti a diventare anche più che di culto, una seconda linea notevole nella scena del loro paese, confermandosi poi nella seconda. A oggi perciò si potrebbe dire benissimo che i Sentinex non abbiano più molto da dimostrare, e invece a 35 anni dalla nascita li ritroviamo ancora vogliosi di fare musica e persino di sperimentare, come dimostra With Guts and Glory. 12° album della loro discografia, uscito lo scorso 7 novembre, segna per gli svedesi uno spostamento stilistico non radicale ma neppure trascurabile. Il genere principale rimane sempre death metal, ma al suo interno il gruppo sviluppa con molta più forza gli influssi punk e thrash sentiti nel predecessore Death in Pieces. Ne viene fuori un disco tra death and roll e la sua controparte thrash, almeno se parliamo in generale. Attraverso le 8 tracce di With Guts and Glory, i Sentinex svariano parecchio. La scaletta va da cupi pezzi in stile death tipico, a volte senza neppure elementi trash, ad altri invece ben più aperti, con reminiscenze persino heavy speed in stile Motorhead, ben portate nel suono più estremo del gruppo. Il tutto senza snaturare uno stile che non risulta mai troppo discontinuo, merito dell'ignoranza musicale diffusa, che risulta il suo filo conduttore. Il punto forte del disco è però la capacità dei Sentinex di rendere il nuovo suono proprio, onesto, convincente. Un fatto per nulla scontato, specie per una band di lungo corso come loro. Ovvio, non è che gli svedesi creino musica sopraffina o in qualche modo originale. All'interno di With Guts and Glory non ci sono picchi mirabolanti né nulla di nuovo, ma c'è tanta solidità con riff potenti, inquadrati in strutture mai troppo complesse, quasi nessun momento morto, grazie anche ai 29 minuti di durata, e la giusta varietà affinché ogni canzone abbia la sua personalità. Qualcosa non da poco nel metal di oggi. Il risultato è davvero divertente, specie per quanto riguarda i brani più roll, come il singolo Your Religions Die Tonight. A tratti quasi motorheadiana, di solito però si rivela più tesa, con riff trash, momenti pancheggianti e spesso cupi, tutti ben incastrati. Ancor meglio fa Symphony of Screams. Il suo ritmo quasi marziale sostiene un riff portante molto valido, semplice ma coinvolgente. Si alterna con ritornelli molto melodici ma riusciti e con una parte centrale trash che la corona nel migliore dei modi. Anche quando With Guts and Glory si sposta più sul death vero e proprio, però, i risultati sono ottimi. Lo dimostra per esempio Sorrow Tears, tra strofe battenti e ritornelli ancora un po' punk, come a sintetizzare le due anime del disco che chiude. Non parliamo poi di In My Dreams. La sua norma è death bello pestato e feroce, ma senza mancare di un ritornello ricordabile, almeno per gli standard del genere. Ottima anche la sezione centrale, con vaghi echi dell'anima più aperta del disco, ma monolitica. È il giusto completamento per il picco del disco, insieme a Symphony of Screams. Certo, ogni tanto i Sentinex esagerano nel portare avanti il nuovo suono. È il caso di Masterpiece in Flash, nonostante il titolo, il punto più basso del disco, coi suoi ritornelli di tono quasi positivo, che un po' stonano col resto. Ma al di là di questo e di qualche altra sbavatura, With Guts and Glory è un album di grande intrattenimento. Bilancia le sue varie anime in maniera esperta, senza mai suonare confuso o disomogeneo. Non sarà il miglior album del suo genere né lo zenith della carriera dei Sentinex e potrebbe deludere chi cerca qualcosa di originale, oppure da urlo in queste sonorità. Se però tutto ciò che cerchi è una mezz'ora scarsa di divertimento cacciarone, con la giusta misura di potenza, aggressività e ignoranza, allora farà il caso tuo. Voto Heavy Metal Heaven 81 su 100. Anche per oggi è tutto. Se la recensione ti è piaciuta faccelo sapere nei commenti, oltre a mettere like e condividerla. Ti invitiamo ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella delle notifiche per non mancare neanche uno dei video che pubblichiamo ogni settimana. Infine seguici su Facebook, Instagram e Pinterest. I link sono come sempre qui sotto. Ci vediamo la prossima volta.